Non ti mai pone bimini Voi che vede a vedere Ma questo? Cosa? Cosa? Ma che schifo Che schifo Ma questo va a vedere Ah, mi schifo Non mi schifo Non mi schifo No non, non, non lo are, chiotto non non lo è capito non lo è capito le temen abbiamo ancora nel quarto da noi queste sono semune, le l'amico faccio frumosso e piacciono bene Amin Hai intri si tu Hai zi Doamne Ajutani sa avem azi o zi frumoasa Si multumim pentru soare Amin Hai esti Uite acolo mama lui Isuse Nu me iau Ce valuri Suntezi pe corabie? Vede mai multe Valuri, valuri, valuri Vede mai multe Bate vantul frunzele Te invartesc fetițele O fetița de la pui Iar eu un copac Adem un copac Aia e casa mea I sciacalli Avvoltoi Sanno molto bene quando dei leoni riescono ad abbattere una preda E arrivano immediatamente per cercare di prendermi dei pezzi Lì entra il gioco al maschio Il maschio possente, robusto, forte, imponente e soprattutto ha un rugito in grado di far tremare la terra Si sente a 8 km di distanza Quindi interviene lui se si avvicina a qualche opportunista Con il suo rugito E' in grado di spaventare chiunque E lascia che Secondo metodo scogitato E' sicuramente molto più efficace Si buttano in acqua In acqua non abbiamo assolutamente possibilità E' di vincere contro di loro Un pinguino africano Può nuotare fino a 30 km orari 30 km orari E rimanere in apnea fino a 3 minuti Quindi in acqua ci batto A camminare e sicuramente anche a volare che non vuole Le uccelli che non vuole Alla fine Un cibo Quando hanno fatto una cosa Ma, non le vanno Siamo sempre Non c'è Ma, non le vanno Mamma, faccio Sì Ma, ci vediamo Non le vanno Ma, non le vanno Poi, non le vanno Ma, non le vanno Sono sempre Ma, non le vanno Ma e non si appartiamo e non si appartiamo ma è buono è buono è buono è buono non si parlo molto non ce stiamo non siamo qui non possiamo è buono è buono è buono marone si è giunto il cappello non è buono non è buono non è buono ma non è buono non è buono oh mamma mia che paura questo qua è questo è il cappello si è il cappello scusate come hai buono ved parecer qui si esi ero ved essere la fare seguendo si indichi il cappello e lui ecco